Quando si dice una vota di Fortuna? Se non scivolasse così! Sai, a me il rosso non è mai piaciuto! Ho fame! Sono a vivo ragione! Oh, aia! Quanto siamo fortunati! Facciamo una vita bellissima! Siamo protagonisti del nostro tempo! No, così non si infila! Cazzo! Insomma... ... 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